Ciao Anna Maria. Ciao, vieni. Guarda, quanto tempo. Bene, che stai facendo? Sempre solite cose. Di sangue blu, ok, a posto. Poi ce ne andiamo dal bambino, ragazzine è l'essere umano messo insieme. Come dice, le attitudini della persona, l'intelligenza, la furbizia, però usate in modo contrario, cioè non in positivo ma in negativo. Poi, Anna, è un amico che ogni tanto viene a rompere le scatole, anche perché approfitta che io essendo che faccio anche un po' di teatro, quindi la disponibilità sicuramente. Una tasciva che presso come già fa, corra più a te, mi stai facendo sura, mi stai facendo festa. Enzo De Vito, 40 anni, un passato fatto di 1000 mestieri e un presente da regista di video musicali e film che autoproduce, autodistribuisce e autovende. Attori, tecnici e sceneggiatori sono tutti amici e parenti. Non prendono un centesimo, ma sembrano tutti stranamente felici. Anche le location sono a titolo gratuito o inconsapevole, come questo appartamento a Casoria. Prima che viene il proprietario, cioè facciamo questa scena del film. E ci sono varie situazioni che noi ci inventiamo man mano, piccole, diciamo no truffe, ma piccole sotterfugi per un po' evadere il fisco, per evadere, tipo adesso non so se posso dire, c'è l'usanza di intestare le macchine a cittadini bulgari. Quindi devi fare assicurazione, tassa direttamente in Bulgaria con 100 euro all'anno, però ce l'ha rimasta Non ci abbiamo tutto. Ti voglio fare una foto, ti voglio solo fotografare. Il film non c'è un copione vero e proprio, ci andiamo a braccia, cioè, a seconda degli attori che ci abbiamo e le situazioni e le location che ci danno a disposizione noi ci inventiamo la scena. Poi in questo caso la maggior parte di tutti questi che non sanno quello che devono fare assolutamente. Tu dici amo, ti amo, ma faccio? Amo, ti amo. Vai, amo, ti amo. Amo, ti amo. Amo, ti amo. Amo, ti amo. Non faccio lei me lo deve dire. Lei te lo dice e tu facci che fai. Tu diciamo ti amo e tu facciamo ti amo. Come la faccio? Come la faccio? Ti amo, Così. amo, ti amo. Amo, ti amo. Va bene. Io con Enzo lo assisto in parecchie cose, mi ci metto a fare varie cose, sia al camera, tante volte con gli attori, tante volte faccio qualche parte. Quindi lavoro in un'azienda aeronautica, però mi diverto a fare queste cose. Prima l'abbiamo fatto con una sola telecamera e effettivamente a fare canto e controcampo, ma almeno prima ci siamo imparati un po', cerchiamo di fare con una che ha ripresa campo e controcampo. Ma vedi, stai una fruttaio, un triciclo per te la sinto palazzo no fruttaio, vai. Con questa telefonata irrompe sul set Marco Corona, un nuovo neomelodico. Vuole girare un video con Enzo. Voi mi dovevate consegnare il dischetto per ascoltare la sceneggiatura e vedere quello che si tratta. Che ora stiamo facendo un'altra cosa, però nel frattempo, cioè, non lo ascoltiamo, vediamo un po' si come canta, si cose. Alessà, ma sta sempre a telefono, non metterlo su disco. Vogliono apparire e noi gli diamo un canale dove possono fare gli attori, non vanno a scuola di attori, non sono come dire, Bandera, non saranno i registi felici, però gli diamo una fetta dove tutti possono sognare. A mio via, vai.
Questo è un film che poi siamo venuti porta a porta, cioè è ricavato, quello che ricaviamo lo dividiamo fra tutti quelli che hanno collaborato. Quindi se c'è un guadagno si ricava, se si perde perdiamo tutto. Cioè almeno lo sanno che non è una cosa, se si impegnano riusciamo a vendere, perché poi ognuno con le proprie amicizie comunque riesce a venderne tra le 5-6.000 copie si vendono porta a porta. Noi siamo diretti a un pubblico diciamo popolare. Apri gli occhi, capisci a me. Sì, ma la storia non è mai cambiata. Che Renzo Luciani esistono ancora oggi, come esistono ancora i bravi e come esistono ancora Don Rodriguez e i vecchi signoroni. Quello è quello che ci riportiamo. Quello che ha dato la battuta diceva bello coraggio. Tu dici scusa, ma cosa intendevamo? No, dicevo c'è un bel coraggio. Tu già, qui mentre parla, tu già ti sta. Ma modestamente, ve lo può confermare lui. Ok, buona. A posto. Adesso non si fa assolutamente perché dobbiamo fare un videoclip a lo squiller di un cantante, Tommy Siale, che ha bisogno dell'ultima ripresa per chiudere il suo video. Tu l'hai conosciuta e ci hai fatto amore e l'era tuo cuore, senza una parola, senza dire niente, in un momento spugliare paura. Lui ti accarezzava, ti chiamava amore, sempre più sincera e tu ne creduta, in un minuto, poi tutto è fornuto e da chi sto già non l'hai visto più. Lavoravo in un'azienda di manutenzione che è fallita e mi sono trovato la sera, la mattina in strada. Avendo una famiglia e 2 figli mi sono reinventato questo lavoro, questo mestiere. Dove mi facciamo arrate, chiediamo costi bassi e poi c'è dove lo possiamo spingere un po' di più, però è un fatto di pelle, cioè molte volte è un fatto di amicizia, non è che prima questo costa 100 lire, noi siamo come il fruttivendolo, non ci sono prezzi fissi. Una parola senza dire niente, in un momento spugliare paura. Io l'ho raggiunto il mio sogno, quello di diventare regista, di portare la famiglia avanti e di avere i figli, cioè a me artisti, cioè non ho bisogno che uno grande mi chiama regista, a me mi ha bisogno che, cioè, che Tommy Siale dice è il mio regista, io sono il regista di qualcuno.